Qui dice che noi siamo live. Vediamo se c'è qualche risposta di qualcuno, se non si vede a noi. Ok, qui c'è uno che ha detto di sì, Kiki Biesi. Non lo so se la conosci. Dimmi. C'è una persona che vede in Facebook, mi pare. Vediamo se aspettiamo qualche minuto più per vedere se la gente si collega. Io ho chiesto a Martina. Adesso sono un po' più, vediamo, aspettiamo un po' più per... Bene. C'è uno qua, Filippo Salgado, che dice ciao Gino. Sì, Felipe Salgado. Ok, salutamelo tanto. Vado a domandare se lui vede bene. Non lo so. Mary Jane anche. Ok, benissimo. Aspettiamo un po' più per la gente entrare, così cominciamo con tranquillità. No? Noi parliamo un brasiliano. Un brasiliano. Nel senso... Vero? Si vede questo su Facebook. Sì, sì, ok. Vabbè, si vede benissimo. Si vede benissimo? Sì. Si vede benissimo? Sì, Chiara dice sì. Ok, perfetto. So, aspettiamo un po' più per la gente entrare, perché la gente entra 5 minuti e qui chiacchieriamo un po'. Va bene. Oggi... Dimmi? Questa cosa viene registrata? Sì, aspetto che sì. Ok, va bene. In Facebook. Va bene, va bene. Dimmi. No, sto qua oggi con il mio caro amico e collega di professione, Genovino Ferri, direttamente. Tu stai nella tua città, Gino? Io sto a Roseto degli Abruzzi. Roseto degli Abruzzi. E io sì, a San Paolo del Brasile. C'è una grande differenza di dimensioni, perché San Paolo è una metropoli, è una megalopoli, e Roseto è un piccolo paesino molto carino sul mare, ma è un isolato di San Paolo, non di più. Bello, bello. È anche una bella giornata di maggio, che corrisponde al vostro novembre, ma è proprio piacevole, gradevole. Peccato che si debba andare un po' in giro con le mascherine. Anche qua. Però qua è anche oggi una giornata totalmente blu, un po' freddo, però molto buono, si sente molto bene. E poi cominciamo. Giro, possiamo cominciare esattamente così, con questa cosa del clima, no? Del tempo. È importante perché io devo dire che il suo articolo che tu hai chiamato Time's Up, no? Come si dice in italiano? Tempo zero. Tempo zero mi pare più interessante che Time's Up, perché tempo zero anche è l'inizio di qualcosa nuovo. Si aspetta, no? Che sia così. Allora, tu dici qua, in sua prima riflessione, no? Sopra il tempo zero, no? Che nostre relazioni si cambia molto in questo momento, la relazione fra la gente, corretto? Perché la relazione col pianeta si cambia allo stesso tempo, no?
Per esempio, adesso si scopre che con questo confinamento, con questo problema di stare a casa, si vede che il mondo, l'ambiente, no? È molto meglio, il pianeta sta più sano, no? Il pianeta sta più agradabile, no? Si dice agradabile? Okay. Sta più felice, respira di più. Respira di più, c'è più colore, c'è più animali, no? C'è più uccelli, c'è tanta cosa di più, no? Sì. E allo stesso tempo c'è anche questo, si permette alla gente di stare a casa, no? Con se stesso, con la sua famiglia più intima, no? Però molta gente sta sola, no? E questa questione del coronavirus, no? Ha venuto con una forza grande, forte, sufficiente, no? Per dare un limite forte alla velocità, alla circolazione di gente, no? E ha obbligato la gente a stare a su casa, dentro i suoi limiti di casa, no? Certo. Sì. Si capisce? No, io anche ho riflessionato molto sobre questo in questi tempi, ho parlato con tanta gente e sarebbe interessante se tu puoi condividere un po' cosa tu hai pensato dentro di questo tema primario di nostra conversazione. Sì. Allora, la mia prima riflessione è che noi abitiamo il pianeta. Il pianeta ha una biosfera e la biosfera risente molto di come è fatto l'uomo, di che cosa produce, di quante situazioni tossiche può procurare. E noi non dimentichiamo che respiriamo quest'aria, prendiamo questo sole, prendiamo le condizioni climatiche che contribuiamo a creare anche noi. Quello che tu dicevi prima, no? Guarda che cosa è successo con il lockdown. Si è ripulito il pianeta, no? Ci sono intere aree che sono state fotografate che ci raccontano di un nuovo clima, che praticamente la Terra respira di più. Quindi questo ci indica che noi siamo in grado di intossicarla. Il nostro fare, la nostra accelerazione è andata oltre il limite, procura tante di quei cambiamenti climatici che poi procurano anche delle problematicità rispetto anche alle patologie, perché si creano nuovi virus, ci sono contaminazioni nuove, no? Perché questo, il coronavirus, per esempio, è un virus nuovo che Sì. non aspettavamo che fosse così rapido, repentino, no? Che contaminasse così. Ci eravamo raccontati un po' una onnipotenza, no? E questo virus ci racconta i nostri limiti. Ho detto anche simpaticamente, siccome sei un amico posso parlare anche simpaticamente, che ci ha dato una grande sberla. La sberla è un grande schiaffo, ci ha rimessi un po' dentro casa, dentro il limite. D'accordo? Questa cosa. Com'è? No, che cosa che tu hai detto è molto interessante, perché tu hai detto che il virus, con buon umore, tu hai detto che il virus ha fatto una bugia sopra tutti, no? Ha fatto un po' d'umore e ha provocato una trasformazione enorme e le relazioni umane fra la gente, no? E la relazione in tutto il pianeta con la parte vegetale e con
la parte animali, no? Tutto questo ha cambiato molto, no? Questi tempi. In 2 mesi, un cambiamento forte, no? Nessuno mai avrebbe previsto una situazione di questo genere a gennaio, no? Che in 2 mesi ci sarebbe stato un tempo zero per le persone che stanno a casa, un tempo zero anche per l'economia, un tempo zero di inventarsi un nuovo modo di essere su questo pianeta, più intelligente. Spero che facciamo un grande apprendimento da tutto questo. Aspettiamo, no? Aspettiamo questo. Speriamo che sia così. Sì. E speriamo vieni di speranza, tenere speranza. Certo. La speranza è sempre una prospettiva utile per approfittare di sviluppi migliori, no? Quindi che cosa ci ha insegnato questo? Che cosa ci sta insegnando questa grande costrizione, questo grande limite? Che dobbiamo un po' riflettere a come stare su questo pianeta, dobbiamo un po' cambiare la nostra relazione con il tempo, perché noi abbiamo bruciato il tempo dei sentimenti, abbiamo bruciato il tempo dello stare insieme, delle relazioni. Ok? Sono aumentate le comunicazioni e sono diminuite le relazioni. Eccola. La comunicazione si sviluppa di più in più, molto distante però molto vicino. Sì. No? Sì. Il bisogno, la necessità della gente di fare contatto con l'altro diviene molto più forte in questi tempi, no? Perché è una cosa veramente organica, no? Questa necessità di stare con l'altro, no? Noi siamo degli esseri sociali. Gli umani, i mammiferi hanno, dice l'amico Porges, parla di ingaggio sociale. Quindi significa che la socialità è un fondamento del nostro modo di essere in questo mondo. Ora, la cosa straordinaria è che i media ci stanno permettendo, come in questo momento, di poter comunicare fra Roseto e San Paolo, no? Di poterci guardare in faccia, poterci parlare, poter guardare il sorriso che hai o il piacere che ho nel rivederti, no? Ed è un grande contributo. Tu immagina questa cosa se fosse stata fatta in altri tempi. Perfetto, esattamente. Allora, è devastante. Questo mi porta alla seconda parte del tuo articolo, che è la parte della indipendenza, no? E la parte di quanto la indipendenza dipende della dipendenza, no? Mi capisci? Assolutamente. E che questa relazione fra dipendenza e indipendenza crea una relazione di interdipendenza fra noi, ma non solo fra noi umani, però fra noi nel pianeta, nell'universo. Nostra responsabilità, no? Di mantenere tutto questo di buono che è arrivato al nostro mondo in questo momento. Certo. E tu parla qua abbastanza di questa relazione di respirazione fra le umani e fra le umani e il pianeta. Si può respirare, no? Sì. Dici delle cose. Bisogna essere intelligenti. Sì. Allora, dici delle cose che mi condivido e che mi stimolano, perché ognuno di noi è dipendente e indipendente, no? Quindi esiste dentro di noi questo binomio che dobbiamo saper governare.
Allora, non è che essere dipendenti è malefico e non è che essere indipendenti è magnifico. No, tutti quanti noi siamo in parte dipendenti, in parte indipendenti. L'interdipendenza è la chiave di volta intelligente, ma questo vale fra me e Ruben, questo vale fra me, Ruben e il pianeta. Nel senso, siamo interdipendenti. Costruiamo continuamente un mondo. Noi costruiamo, scusami un attimo solo, arrivo. Va bene, si sente bene, tutto bene. Benissimo. Dicevo, ognuno di noi costruisce un mondo e insieme all'altro co-costruiamo un mondo. Co-costruiamo un mondo. Abbiamo delle responsabilità di co-costruire insieme tutti un mondo migliore. Ma questo è magnifico, perché mi ricordo una cosa che penso sempre, che è la relazione fra noi umani, io e te, fra tutti gli umani, quando c'è una relazione. Isto è, quando Gino Ferri provoca la mia testa, il mio corpo a pensare e a esistere, quando io provoco la tua testa, il tuo cerebro, il tuo corpo a pensare, torniamo più intelligenti, perché provoca una relazione, no? Mi senti, no? Sì, assolutamente. Dimmi. È una co-costruzione intelligente. La parola intelligenza è una parola magnifica, perché se la apriamo significa interleggere, significa che leggiamo di più, significa che comprendiamo di più e comprendiamo la complessità meravigliosa di questo mondo e la apprezziamo. Se noi consideriamo, la nostra intelligenza ci fa considerare il pianeta vivente, perché questo pianeta è vivente, nel senso che è capace di produrre vita, è capace di trasformare l'energia in vita. Allora, se noi ci relazioniamo al pianeta come soggetto vivente, si cambia la relazione con lui e diventiamo ancora più intelligenti. Sono d'accordo. È un nutriente dell'intelligenza. Esatto. Più si relaziona, una persona che più si relaziona, più diviene intelligente. Si può pensare in una maniera semplice, come un bambino, per esempio, o un bimbo che è giusto nato, no? Sì. Attraverso la relazione con la mamma, con il babbo, con la famiglia, diviene più e più intelligente. Certo. Più si gioca, sì, dimmi. Più si gioca, più intelligente. Più ci si guarda con amore, più ci si guarda con il sorriso, più ci si guarda con la prosodia includente. Prosodia è una parola un po' difficile, un vocabolo un po' difficile, ma prosodia significa come io parlo all'altro. Sì. Come io parlo all'altro. Se io parlo con affetto, con inclusione all'altro, l'altro diventa più intelligente e anche la nostra relazione diventa più intelligente. Sono d'accordo? Sono assolutamente d'accordo. Assolutamente d'accordo. Sì. Allora, andiamo al terzo punto della tua presentazione. Va bene? Sì. Tu parla della dopamina e del cortex e del complesso rettiliano. Complesso rettiliano. E anche come questa è una cosa molto importante. Durante il tempo di accelerazione, di velocità del mondo, no? Questa necessità di fare 50 cose allo stesso tempo, no? Che il mondo era così prima da bugia del virus, no? Questo mascherava una depressione anche profonda, perché per
fuggire dalla depressione, no? Si va più rapido, però profondamente più in più di depressione e più di isolamento. Questo che mi pare molto interessante, perché durante questa epoca, prima del virus, aveva molto isolamento individuale, perché la gente stava quell'altro, stava nel mondo, però si sentendo isolati. C'è tanta solitudine nell'essere insieme. Sì, esatto. Si sta insieme a tanti milioni di persone, si sta soli, profondamente soli. L'accelerazione porta a un individualismo esasperato, porta a un narcisismo molecolare, noi diciamo, no? In chiave tecnica. Quindi questa cosa è di profonda disperazione. La dopamina viene usata eccessivamente, no? Quindi è il neuromediatore dell'azione, per cui l'accelerazione ha fatto sì che la dopamina venisse spesa in azioni continue, ma è per compensare un vuoto, per parare un po' l'allarme. Ok? Quindi è come se la società fosse un po' malata di depressione mascherata dall'accelerazione. No, questa... E adesso che sono tutti obbligati a stare a casa, no? Sì. Molta gente passa a sentire più la depressione, la vera depressione, senza mascherare, e sentire ansietà, angoscia anche, perché non c'è questa fantasia che la libertà si incontra sempre fuori e non dentro. Sì, ma c'è anche la possibilità di riparare un po' di serotonina, che significa stare a casa, significa tornare un po' nel proprio torace, noi diciamo, nella dimensione corporea, no? Tornare un po' negli affetti, tornare un po' nei sentimenti, tornare un po' nella riflessione, no? È un periodo che ha dato luogo a riflessioni alle persone, quindi a fare un po' pace con il proprio cuore, con i propri sentimenti. E questo porta a un simbolico più chiaro, più profondo, no? Una possibilità di unificare di cosa dentro di se stesso, unificare le cose e smettere di dissociazione come prima. Perfetto, perché è verissimo quello che dici, spero che lo condividi con quello che sto per dire, che l'accelerazione ha portato a una dissociazione dai sentimenti, no? È come se fossero stati un po' strapazzati i sentimenti. L'accelerazione ha staccato le persone dai sentimenti. Adesso c'è questa possibilità di rinnovare un contatto con i sentimenti e di fare un equilibrio migliore, un equilibrio che permette sì di fare le cose profonde, veloci, di metterle un po' più insieme, ecco, di metterle un po' più insieme. È una pausa del tempo. Questo virus ci sta restituendo del tempo, paradossalmente. Ci sta restituendo del tempo. Restituendo il vero tempo. Il tempo non è il tempo cronologico, però il tempo interno. Sì, è il tempo del contatto con sé e con i prossimi, le persone care, vedere se può essere possibile riconnettere delle relazioni e non solo delle comunicazioni. Per relazione e non solo le comunicazioni, vero? Perché qui c'è una cosa molto importante, questa differenza fra comunicazione e relazione. Comunicare è solo comunicare, io posso aprire la finestra e parlo, comunico di cosa, però non costruo una relazione.
e in questo momento cosa che si sente, chi manca, sono le relazioni più intime. Sì. Le relazioni sono fatte di tempo, le relazioni sono fatte di tempo, le comunicazioni sono fatte di istanti. Esatto. Chiaro? Si sente, si sente. E qui tu dici, non si può fare... È un'occasione. Dimmi. È un'occasione. Un'occasione. Ci sta offrendo un'opportunità. Allora, tu dici qua che questo non si può fare senza il petto. Senza il torace, sì, il cuore, senza la sede dei sentimenti. Cuore in respirazione, per aprire il petto, per respirare e per creare delle relazioni anche attraverso una respirazione più profonda. Vero? Sì. Nel senso che se noi dovessimo dire la parola che ha aleggiato in questo discorso nostro è respiro. Il respiro è il respiro del pianeta, è il respiro delle relazioni, è il respiro del nostro torace, no? È il respiro, quel mantice che connette il sentire, perché respirare fa sentire. Esatto, respirare fa sentire. Sì. Immaginare fa pensare, respirare fa sentire. Freud e Rai. Sì, nel senso, vanno messi insieme, vanno messi insieme. Che significa? Che non è che respirare è alternativo al pensare, o il pensare è alternativo al respirare. Vanno messi insieme. Anche qui, co-costruzione. E qui tu dici una cosa molto interessante. Tu dici che adesso è tempo zero para la mancanza del petto. Adesso il petto bisogna stare vivo, perché questo virus attacca e uccide attraverso il petto, attraverso i polmoni, no? C'era una considerazione, no? Una considerazione. La statistica ci dice che questo luogo del corpo è stato quello più attaccato dal virus. Sì. Allora, diciamo, le polmoniti interstiziali si chiamano in chiave clinica. In psicosomatica, sai quante volte noi ci siamo raccontati dove, come e quando? Allora, questa sede che viene colpita di più ci dice un po' che forse abbiamo questo livello un po' più vulnerabile delle altre parti del nostro corpo, almeno in questa stagione dell'uomo, insomma, no? E questo ci dice anche che forse respiriamo, no? Non respiriamo il blu, dicevi prima tu, no? Non respiriamo bene, abbiamo dei cambiamenti climatici che hanno molto procurato delle tossine, no? Sì. Ha dato un'immunodepressione da qualche parte. L'accelerazione ha consumato il respiro, l'uomo è in affanno. E che tu puoi parlare meglio che io, cosa voglio dire attraverso la pneumonia interstiziale? Sì. Che cosa voglio dire? Sì. Allora, noi ci chiediamo sempre, no? Perché una malattia? Perché questo virus fa molte più polmoniti degli altri tempi e degli altri virus? Sono le polmoniti che hanno mandato in tilt il sistema sanitario, no? Perché il grande afflusso dei pazienti gravi negli ospedali ha creato
il problema a livello proprio di istituzioni ospedaliere. Allora domandiamoci perché ci sono più polmoniti. Il 10% sviluppa una polmonite molto grave di tutti i pazienti contaminati. E mi veniva un po' da riflettere come mai questo luogo del corpo è quello più colpito dal virus. E mi veniva anche in mente che è il luogo del corpo attualmente più vulnerabile se noi consideriamo il corpo vivente sociale. Il corpo vivente sociale è una grande metafora per dire che la società può avere una sua corporeità. Ed è stata toccata proprio in questa area, quella polmonare, che è quella più vulnerabile in questo periodo. E guarda caso, l'accelerazione produce un affanno nell'uomo, produce una anxious, significa affannoso, quindi è come se fosse la parte più vulnerabile attualmente dell'uomo moderno, no? Che viene colpita. È un po' questa suggestione che volevo passare e non credo che sia casuale. Ecco, la mia idea è che non è che sia casuale, perché tra l'altro i bambini resistono meglio e anche le donne, che sono un pochino più vitali dell'uomo, resistono anche meglio. Quindi esiste un segmento corporeo che viene più attaccato da questo virus. Era un indicatore con una patologia sociale che, diciamo, più volte ho sottolineato. Sì, ho capito bene, che veramente l'uomo, l'essere umano si dimentica di prendere responsabilità di certe cose che praticano nel mondo, e la responsabilità implica una risposta. E può essere che questo virus è una risposta. Si sente? Sente bene? Adesso sì, meglio. Okay. Il virus è una risposta a un comportamento poco corretto del genere umano. Esatto, è questo che voglio dire. E qui entra la parte stessa del tuo lavoro, che è la parte del superego. Sì. Il superego che si conosce normalmente è quello della mamma, del babbo, della nonna, del nonno, no? Sì. Allora, oggi, attualmente, c'è un superego molto più espandibile che il superego della famiglia, perché si vede, per esempio, che i bambini, i ragazzi sono attaccati con tanta informazione, no? Informazioni morali, tutti i tipi di informazioni che si trasformano in un nuovo superego, che è quello superego della rete sociale, il superego della media, no? Che provocano dei cambiamenti molto forti dentro del bambino, dentro del ragazzo, no? Cosa pensa di questo? Allora, io dico che il superio non abita più in casa, il superio abita nella società, ha cambiato residenza. Okay? I bambini ascoltano più quello che viene detto in TV che il proprio genitore o il proprio nonno o il proprio zio o la propria mamma. Okay? Quindi il superio, che era il limite che formava, è stato adesso abita nel mondo sociale, nei media. Ma questo superio non ha valori completamente sani. D'accordo? Voglio dire che il superio sociale è un po' un superio non affettuoso, non includente, è un superio, sì, è un superio che è un po' minaccioso, che dice come si deve essere, no? E non è un superio molto individualistico, no? È molto narcisistico. E allora che cosa è successo?
che le generazioni che salgono non hanno più il limite dentro casa, ma il limite si è spostato nei social, ma che non hanno limite, e ha fatto sì che arriviamo al paradosso che l'ES, quel polo pulsionale, non ha più il dialogo con il superiore di casa, ma è senza confini. Dritto fuori. Tutto fuori, no? Tutto fuori. E questo non fa identità fragili. Questo schema fa persone fragili. Fa persone, io le chiamo in un tecnicismo nostro, fa persone borderline, fa persone orali, fa persone che non sono capaci di connettersi con il cuore, con i sentimenti, con gli altri per costruire, fanno fatica ad essere. No? Quindi anche psicotici e in senso politico fascisti. Beh, c'è questo rischio. Noi abbiamo a livello politico, senza fare nomi, ma potremmo fare solamente cognomi, che esistono delle persone molto instabili, molto instabili, molto instabili. L'instabilità, che è una delle caratteristiche del border, è prevalente nei nostri politici. Non sono capaci di dare segnali di pochi danno segnali di concretezza, di operatività, di co-costruzione. Esatto. È molto interessante anche un paradosso che tu metti qua, che è perché i lead o i LES, no? I LES, inconsciente si dice anche qua, però organico, avanti si pensava che non c'è limite, però c'è un limite. E adesso cosa che si passa è che l'inconscio o i lead va molto di più, no? Chi è possibile. Sì. Chi è possibile. Immagine io collegato totalmente fuori dal mio ambiente dove abito, per esempio, con molte voci di tutto il mondo, no? Molte informazioni, molte emozioni, molti affetti. Significa che io ho bisogno di essere molto più grandi che è possibile. Mi capisci? Sì. E questo è un cambiamento psicologico enorme, no? Sì, e dobbiamo veramente fare i conti con la complessità. Io la chiamo complessità. La complessità ci chiede di essere più intelligenti, più costruttivi. La complessità ci chiede di essere anche più affettivi. Le cose non sono bianche o nere, sono multicolori e abbiamo bisogno di guardarle tutte intere. Le parzialità dell'oggetto non funzionano più. Dobbiamo guardare la dimensione complessa e intera. Solo in questo modo diventiamo più intelligenti, per ricollegarci a quello che dicevamo prima. Esatto. E qui andiamo al settimo punto del tuo lavoro, che mi pare molto interessante, che è giustamente questa espansione del id, questa espansione energetica dell'essere umano, questa cosa che è molto più che è possibile, no? Trasforma il nostro comportamento in un comportamento onnipotente. Mi capisci? Sì. Onnipotente. Come no? Così l'essere umano è divenuto estremamente onnipotente, a punto di pensare che può fare di tutto, che può dire di tutto, che può essere violento come voi, che può fuggire come voi, che no, è tutto un out of limits, un stare sempre al di là del limite costante, che si trasforma in una cosa estremamente violenta, no? Sì, l'onnipotenza è stupida.
mi assumo questa responsabilità. L'onnipotente è stupido, non ha visto il limite. Non ha visto il limite. Il limite fa intelligenti. Il limite fa intelligenti. Abbiamo dovuto ricorrere allo schiaffo del virus per conoscere il limite. D'accordo? Ci ha ricordato che esistono dei limiti che vanno rispettati, perché il limite fa potenti, l'assenza di limite fa onnipotenti, ma è stupido. L'eccesso di limite fa impotenti, ma non va bene assolutamente. Per cui il limite, l'umiltà, io dico l'umiltà, utilizzo una parola ben precisa. L'umiltà è l'evoluzione possibile. E umiltà, come si dice a tanti anni, può essere a 5.000 anni, si dice che la umiltà è rivoluzionaria. L'umiltà permette di essere più intelligenti. La umiltà permette di essere più intelligenti perché si sente i limiti della esistenza, si può veramente esistere e per esistere si può fare contatto intimo con l'altro, con se stesso, con l'ambiente, con il pianeta. Sì, l'umiltà significa entrare in contatto con gli altri. L'umiltà significa connettersi con la complessità della vita. D'accordo? L'umiltà permette questo. Se non c'è l'umiltà, sei rigido, non senti più. L'onnipotente è rigido, non sente più. L'impotente è incapace di sentire l'altro, sente solo la sua impotenza. Il limite, la relazione, permette la connessione e la potenza. E l'umiltà permette l'umiltà. La questione qua è come vivere senza essere onnipotenti e senza essere impotenti. Certo. Capire che stiamo in un progetto straordinario. La vita, io ho una sola certezza, ho acquisito in tante esperienze e ricerche nella mia vita, siamo in un luogo intelligente. La biosfera è un luogo in cui è presente l'intelligenza e noi dobbiamo essere umili per percepirla continuamente. Esatto. È una condizione di umiltà, è una condizione di percezione. E così arriviamo alla umiltà. Sì. La umiltà è una emozione, una sensazione di una profondità, di un peso, di una dignità, di una etica assoluta che collega noi, no, con la terra, con il corpo e con il divino. E con l'umiltà permette di ritornare sull'humus, humus, terra. In latino umiltà viene da humus, per poi risalire verso l'alto. Quindi è un pulsare dal profondo all'altezza maggiore, continuamente. Oltre ad essere in contatto con tutto ciò che è vivo attorno a noi. Esatto. Va bene. Va benissimo, va benissimo. È piacere parlare con te e arrivare a questo punto finale, questo punto zero della umiltà. Sì. Mi viene da dire che l'umiltà è anche
faccio un salto nella nostra professione quotidiana, no? L'umiltà è anche poter continuare a fare relazione con le persone che non possono muoversi da casa tramite anche via Skype o queste stregonerie dei social. Anche questa, Sì. anche questa è umiltà, perché sappiamo che è poco, sappiamo che è limitante, ma è quello possibile. Avere l'umiltà di accettare un contatto possibile, ma già importante perché si conserva una relazione in psicoterapia. Molto bene. Psicoterapia, esatto. E stavo per ricordare, no? Il termine terapia viene del greco e significa relazione. Significa relazione. È quella relazione che si è visto nel teatro di Dionisio, quando l'attore, il migliore attore, è quello che provoca le risposte più forti nel pubblico e così si fa la terapia. Sì, Ecco. è un vedere l'altro sorridere, è un vedere l'altro emozionato, è un vedere l'altro parlare, è un essere insieme, è un essere insieme. Il primo principio attivo di qualsiasi terapia è la relazione. Esatto. E adesso io mi sento passato per una sessione di terapia molto buona con te, grazie. È vero, è vero. Usciamo con più sorrisi, con l'essere stati insieme piacevolmente, e questo libera delle belle posizioni dentro, emozionali. Sono più contento in questa particolare condizione che ci ha procurato il Covid. Sono più felice dopo che ho parlato con te e sapere anche che ci stanno altri che ci stanno ascoltando, che hanno condiviso con noi, e questa cosa è lavorare su quel torace che dicevamo prima. Stiamo parlando dei sentimenti, delle affettività, delle cose che fanno potenza. È così. Molto buono, Gino, molto buono. Sì. Arriviamo al punto fondamentale della possibilità di costruire un mondo meglio, essere un po' più umili senza perdere la forza titanica del contatto con la terra, con l'ecologia, certo, con l'astronomia, con l'universo. Sì. Senza perdere la forza titanica del tità che viene della terra. Sì, mi viene da dire che noi stiamo attraversando, in chiave complessa si chiama punto di biforcazione, no? In chiave più pratica stiamo all'interno di una crisi che è sempre un'opportunità. Questa crisi potrebbe essere un punto di opportunità intelligente per un mondo migliore, per un essere nel mondo migliore. Migliori. Migliori significa tutti. Tutti meglio, tutti migliori, tutti sì. Sì. Esatto. Va bene, va bene. Devo ricordare questo che voleva dire. E questo arriva in un momento molto importante, almeno per noi due, perché questo è il nostro anni di 70 anni. Felicitazioni. Ascolta, ti chiedo. Sì, tu li hai fatti già. Sì, si può fare, no? Ti abbraccio adesso. Io li farò fra qualche mese, ma insomma siamo insieme, bellissimo. È il nostro anno. Sì, Grazie, il nostro anno. Grazie ci festeggeremo dal vivo con un grande abbraccio quando ci si incontrerà in qualche parte del mondo, va bene? Esatto. Ok. Io un abbraccio virtuale. Così. Grande, a te, a tutti. Stai bene. Stai bene, caro.
Grazie. Ciao, ciao, grazie, ciao.